Già eravamo alla seguente tomba, montati dello scoglio in quella parte, c'appunto sovramezzo il fosso piomba. I due poeti avanzano nel basso inferno, scavalcando le bolgie dell'8° cerchio. Dall'alto del ponte roccioso che sovrasta la terza bolgia, Dante lancia un'invettiva contro i simoniaci, gli ecclesiastici che riducono la Chiesa ad uno strumento di ricchezza, nepotismo e potere temporale. Il fondo della bolgia è coperto di fori, simili a quelli del battistero di San Giovanni a Firenze, dai quali spuntano le gambe dei dannati, con le piante dei piedi tormentate da fiammelle. Il poeta è colpito da un peccatore che si agita più degli altri, e Virgilio lo porta sul fondo della bolgia per incontrarlo. Lo spirito a testa in giù è Papa Niccolò III, che si rivolge a Dante confondendolo con un altro pontefice, Bonifacio VIII, che invece è ancora in vita. Il poeta chiarisce la sua identità e scopre che Papa Bonifacio, quando verrà nell'inferno, sospingerà ancora più a fondo Niccolò III, prendendo il suo posto. Dopo di lui arriverà Papa Clemente V, che caccerà entrambi più a fondo. L'immagine poetica ha come motivo conduttore il rovesciamento, evidente nei simoniaci a testa in giù, che alludono allo stravolgimento dello spirito cristiano, e nel ribaltamento del ruolo di Dante, un laico che assume paradossalmente la posizione di un confessore nei confronti di un papa. Io stava come il frate che confessa lo perfido assessin. Anche le fiamme, che simboleggiano lo Spirito Santo della Pentecoste, invece di illuminare la mente dei pontefici, ne tormentano i piedi. Dante lancia gravi accuse contro i papi che, invece di custodire i beni spirituali della Chiesa, si dedicano all'accumulo di ricchezze e poteri temporali. Il papato corrotto porta la Chiesa a prostituirsi con i sovrani della terra, idolatrando l'oro e l'argento. L'accusa arriva a condannare la donazione di Costantino, un documento poi dimostratosi falso, preso a fondamento giuridico del potere temporale dei papi. Nel XIX canto, Dante aderisce al filone riformatore della spiritualità medievale, che si richiama alla semplicità e povertà evangelica, condanna la corruzione della Chiesa, trasformata da sposa di Cristo e quindi del suo rappresentante in terra, il Papa, a meretrice, come nell'Apocalisse di Giovanni. Il poeta tuttavia riafferma la necessità delle istituzioni ecclesiastiche, se riportate ai valori originari, per la salvezza degli uomini. Visibilmente soddisfatto delle dure parole di Dante, Virgilio prende in braccio il suo compagno di viaggio e lo riporta sull'argine della bolgia, fino alla sommità del successivo ponticello. Indi un altro vallone mi fu scoperto.